bravo meglio di là ma vada via il culo petente oh cacchio di macete dell'ostraga ancora Grazie a tutti. Che cacchio di coso. Ma ci conviene tornare su. No, questa non mi piace perché arriviamo giù in fondo e ci tuffiamo. Già quando è asciutto? No, no, scendiamo di là. No, no, scendiamo. No, no, scendiamo. No, no, scendiamo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.